Rieducare noi stessi. Rieducare noi stessi è il tema fondamentale, perché se noi vogliamo essere parte del futuro dobbiamo capire che oggi ci viene richiesto di ripensarci, di ripensare le regole del nostro contribuire quotidianamente. Ed è molto semplice questo processo. Più le persone sono attive, più ne sono consapevoli, più sanno che è così e che non ci si può tirare indietro, come dicevo prima. È importante però dire 3 cose. La prima: lo schema evolutivo della nostra specie ha da sempre seguito un percorso preciso, individuabile, conoscibile, ripetibile. Filosofia, arte, scienza ed economia. Una visione filosofica, cioè una visione che nasce da domande profonde, a cui si ricercano risposte profonde, non superficiali, non banali. Questa ricerca di una risposta intima produce il bisogno di raccontare tutto questo, e questo è un atto artistico. Questa condizione operativa, questo gesto produce la scoperta di leggi e la necessità di verificarle, questa è scienza, e alla fine l'insieme della visione, del bisogno di esprimere ciò che è stato trovato interiormente e la ricerca di verificarlo si trasforma in economia, perché si trasforma in tessuto sociale e in scambio sociale. Quando noi andiamo a rileggere la storia ci accorgiamo che i momenti dove il rumore è stato più intenso hanno prodotto nell'uomo cambiamenti importanti, perché la difficoltà produce in noi capacità. È un momento in cui le difficoltà per il genere umano sono tante, tutte concentrate su un'unica questione, una questione centrale, fondamentale, la relazione appunto, e la descrizione di questa relazione e di ciò che essa significa oggi, come ad esempio comprendere la verità scientifica della unità fondamentale all'interno della creazione stessa. Detto questo, un momento così rumoroso come oggi non c'è nella memoria della nostra storia, quindi dobbiamo renderci conto che è proprio questo a darci l'occasione di riscrivere come desideriamo il nostro futuro, e per farlo dobbiamo esercitare la più alta capacità della nostra specie: decidere in quale direzione vogliamo che il nostro futuro vada. L'apprendimento è la grande chance per il miglioramento della vita personale, e grazie al miglioramento della vita personale rendere un servizio all'umanità, perché divenire migliori è in qualche modo partecipare al miglioramento dell'intera collettività. E questo è il punto da cui partire. Tutti gli uomini profondamente dentro se stessi sanno che subito dopo che si è risposto alle domande più pressanti sulla propria vita, sulla propria sopravvivenza, è necessario fare qualche cosa per l'altro, perché l'altro è il mondo con il quale vivi, con il quale interagisci, con il quale sei indissolubilmente connesso. L'uomo non può sottrarsi al divenire ogni giorno sempre di più consapevole di quanto sia importante imparare ad imparare. Quindi imparare a migliorare se stessi tutti i giorni con un fine unico e contemporaneamente collettivo, ancora una volta, che è giungere a una più profonda felicità che ci rende capaci di
interagire con il mondo che ci circonda in maniera più sostenibile, perché se siamo felici siamo più attenti a ciò con cui interagiamo. Quindi la felicità diventa nel mondo di oggi una specie di obbligo sociale. Quello che ieri era un obiettivo spirituale per alcuni, oggi invece si trasforma in un obiettivo sociale. Il cambiamento che è in corso è un fenomeno collettivo, è assolutamente un fenomeno collettivo, perché non solo ce ne sono i segni a livello internazionale, globale, ma ce ne sono i numeri, e quindi c'è una doppia conferma. I numeri infatti ci dicono che il mondo è strutturalmente cambiato a livello geografico, perché le forze che sono in campo, le popolazioni, la densità abitativa, tutto cambia con straordinaria velocità. E quindi è un nuovo tempo, è oggettivamente un nuovo tempo a cui stiamo andando incontro. Ne consegue che non possiamo averne paura, perché sarebbe illogico e irrazionale. Dobbiamo invece lasciarci affascinare dalle straordinarie opportunità che questo momento storico ci presenta. Forse lo avranno detto anche gli uomini a cavallo del secondo millennio, gli uomini che hanno iniziato il primo millennio dell'era cristiana e così via, prima ancora di allora. Però c'è un fatto innegabile: oggi il mondo è più piccolo e noi siamo tutti più vicini, e grazie a questa vicinanza siamo tutti in una relazione più intima, quindi profonda. Ne consegue che l'impegno che ci viene richiesto è un impegno di consapevolezza, di crescita personale, perché crescendo interiormente, individualmente, la nostra crescita feconda l'altro e ci dà non solo speranza, ma certezza che il futuro sarà migliore per noi. Se invece noi arretriamo, ci lasciamo prendere dalla paura, neghiamo quindi questa opportunità, non potremo avere vantaggio e escluderemo soltanto noi stessi, perché il mondo invece che intorno a noi si configura è un mondo che comunica, è un mondo che accetta la sfida, è un mondo che ricerca il vantaggio e addirittura lo produce volontariamente. Oggi ovviamente è inutile dirlo, 21 minuti ha un corpo molto più forte di quello che aveva ieri alla sua prima edizione. Oggi ad esempio è 40 ospiti, più un chairman che ha già configurato, legando fra loro 40 persone appunto. Quindi 21 minuti oggi è già storia, ed è una storia che trasmette consapevolezza per l'umanità, perché gli interventi di tutti coloro che vi hanno partecipato hanno riscritto nella mente di coloro che lo hanno vissuto e sperimentato la comprensione della realtà. Quindi 21 minuti oggi è un reale scambiatore, offre qualcosa di diverso da ciò che riceve. E quindi è davvero un luogo dove i diversi saperi dell'eccellenza, confluendo e fondendosi, producono vantaggio per l'insieme. Oggi 21 minuti è l'università che potremmo desiderare per i nostri figli. Oggi 21 minuti è la semplicità che elementi
brillanti del nostro pianeta hanno nel ricercare risposte intelligenti a domande determinanti. Oggi 21 minuti, per concludere, è una reale piattaforma editoriale perché ha contenuti di alto livello da offrire al mondo.